Tutto a posto ragazze? Ragazze tutto a posto? E allora venite qua vicino, venite qua vicino, venite qua vicino, sali sali salite, sali da davanti, una davanti, una davanti ragazzi se c'è il posto davanti, oh fermo, non picchiatelo, sali, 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 la mia città è stata la mia città, la mia città è stata la mia città,